Emergenza lupi, una voce in alto nella lista dell'agenda programmatica del prossimo settembre in Regione. Ieri, attorno allo stesso tavolo, i capogruppo di maggioranza convocati dal Presidente del Veneto per mettere a punto il programma prossimo. L'assessore Giuseppe Pan, con i recinti e il filo elettrificato, ha perso la partita e il Veneto ora punta dritto al Ministero. Assieme anche ad altre regioni ci mobiliteremo presso il Ministero dell'Ambiente e anche presso l'ISPRA per chiedere che il governo faccia un piano di gestione. Oltre 100 capi abbattuti ad oggi, allevatori che abbandonano la montagna e le malghe. I lupi, presenti in altopiano, ma anche in Lessinia e avvistati di recente pure nel Bellunese, stanno seminando il terrore. 120 centimetri possono ben poco, servono nuove e altre disposizioni. Una follia animale ambientalista, tutti quanti noi vogliamo bene agli animali, però ovviamente gli animali devono essere anche gestiti dall'uomo nel caso in cui inizino a creare degli importanti danni. Non contro il lupo ma contro la mala gestione, serve un contenimento efficace. Le misure adottate dall'assessorato non bastano, così come gli strumenti a disposizione delle regioni. Se il Veneto deve reintrodurre il lupo, siamo d'accordo nell'adottare questa misura attraverso delle specifiche, misure anche contenitive, in modo da sapere i danni che possono causare questi lupi, ma anche sapere come ristorare i nostri allevatori.